Qual è la sequenza di accordi più triste di sempre? È un basso discendente di 4 note, il basso di lamento, che ricorre in tutta la storia della musica, da Monteverdi ai Led Zeppelin, fino ad arrivare alla colonna sonora di Harry Potter. Nel 1638 Monteverdi pubblica il suo 8º libro dei madrigali, che contiene il famoso lamento della ninfa. Una ninfa piange il suo amore perduto su un basso ostinato, 4 note discendenti che si ripetono ad oltranza. Il basso di lamento. Il basso di lamento si ripresenterà in centinaia di composizioni lungo tutta la storia della musica, è sempre associato alla tristezza, alle lacrime e alla morte. Lo ritroviamo persino nella colonna sonora del film del 2009 Harry Potter e il principe mezzosangue, nel famoso brano Dumbledore's Farewell, l'addio di Silente, il momento della morte del vecchio professore. Ma cosa rende il basso di lamento così triste e in quale altre composizioni e canzoni pop è impiegato? Lo scoprirete alla fine di questo video. Nel 1971 i Led Zeppelin pubblicano Led Zeppelin 4. Il disco contiene una canzone famosissima, Stairway to Heaven. Anche questa canzone è basata sul basso di lamento. There's a lady who's sure all that glitters is gold. And she's buying us. Come forse avrete notato però il basso di Stairway to Heaven è cromatico, e cioè le 4 note del basso di lamento vengono eseguite insieme ai gradi intermedi tra le 4 note, in una variante del basso di lamento che viene detta appunto cromatica. Questo stesso basso lo possiamo ascoltare nell'aria del 1640 Tremulo Spirito di Francesco Cavalli dall'opera La Didone. Quest'aria di Cavalli, che era un allievo di Monteverdi, venne composta per il teatro veneziano, ma ebbe grande risonanza anche all'estero. Qualche anno dopo, in Inghilterra, il compositore Purcell, nell'opera Didone e Enea, inserì un'altra famosa aria di Didone, anch'essa basata su un basso di lamento, la famosa aria When I'm Laid in Earth. I Led Zeppelin utilizzarono lo stesso basso ostinato anche in Bean Dazed and Confused, e sempre associato al lamento d'amore, all'idea dell'amore infelice. E pensare che questo stesso basso viene utilizzato anche da Bach nella sua monumentale messa in Si minore, nel Crucifixus, il momento tragico della crocifissione. Ma cos'è che rende il basso di lamento così adatto a rappresentare il dolore? Diversi studi scientifici hanno messo in luce un legame tra la musica e le strutture percettive alla base della comunicazione vocale, il modo in cui l'intonazione e il ritmo della voce parlata trasmettono un contenuto emotivo. L'andamento discendente è tipico del pianto, nella nostra specie come in altre, ed è proprio questo a rendere il basso di lamento così adatto a rappresentare musicalmente il dolore.
È per questa affinità con l'atteggiamento vocale del pianto che il basso discendente è uno stilema universale e si ritrova addirittura in molta musica folcloristica, come nei canti funebri rumeni del Bocet. Insomma, le 4 note discendenti suggeriscono al nostro orecchio l'idea del pianto. Ascoltate questo meraviglioso brano rinascimentale di Josquin des Prez, che si intitola 1000 rimpianti. Sulle parole pene dolorose, la musica si abbandona a sconsolate figurazioni discendenti. Le stesse figurazioni discendenti, lamentose di Josquin, le ritroviamo nell'ultimo movimento della Sinfonia patetica di Tchaikovsky, di molti secoli dopo, e che tra l'altro riporta la dicitura adagio lamentoso. Colgo l'occasione per invitarvi a iscrivervi al canale, a mettere mi piace e soprattutto a condividere questo video, nonché a recuperare tutti i miei video precedenti. Abbiamo parlato della suggestione sonora del lamento discendente, ma dietro al basso di lamento c'è anche un aspetto visivo, di pittura sonora. È la metafora visiva della discesa, che richiama la morte, la discesa nell'Ade, ma anche lo scorrere di una lacrima. Nel 1600 il compositore inglese Dowland pubblica il suo secondo libro delle canzoni, che contiene il brano Flow My Tears, scorrete lacrime mie. Il brano inizia proprio con le 4 note discendenti che come una lacrima solcano la guancia dall'alto in basso. Da questo momento in poi l'associazione tra il basso di lamento e le lacrime diverrà una costante nella storia della musica. Nel 1651 la compositrice italiana Barbara Strozzi associerà il basso di lamento alle lacrime nella struggente cantata L'Eraclito amoroso. In maniera analoga, i Radiohead, nella canzone Paranoid Android, useranno un basso di lamento proprio sulle parole Rain Down, per descrivere le gocce di pioggia che malinconicamente cadono dall'alto in basso. La discesa del basso di lamento può essere associata anche direttamente alla morte, come nel caso del Don Giovanni di Mozart. La prima volta ascoltiamo il basso di lamento nell'Ouverture. È come la discesa di Don Giovanni nella Perdizione, e alla fine lo riascolteremo nella sua variante diatonica nel momento in cui la statua del Commendatore torna a prendere Don Giovanni per condurlo all'inferno. Don Giovanni, a cena teco, mi invitassi. Insomma, come avete visto, il basso di lamento ricorre in tutta la storia della musica ed è presente in centinaia di canzoni, da Hit the Road Jack di Ray Charles a diversi brani di Bob Dylan.
Fatemi sapere nei commenti se siete riusciti a scovare qualche basso di lamento nella musica che vi piace. Io vi saluto, alla prossima!